No, è due contro uno perché uno sta facendo il cazzo Sì, vado Cosa, redi, blu? È una questione seria, spegni la luce Sì, ha per piccoli dici quel cazzo lungo 30 centimetri, per favore Il mio è lungo 30 centimetri piegato, però Ah, ok, scusa Eh, vecchio, proprio Siamo un po' dei bori Sì, ma lui è 30 centimetri, ma verso il dentro, però E ciao, mi ho co-de-lì Oh, attenzione, Thomas, vuole essere a scopato Mi serve anche lo spessore Sì, scusa, scusa, non delirio Twitch è morto Sì, è morto, d'accordo Eh, con la bitch Apri la bitch Ho ucciso Twitch La bitch Scappa Scappa, ho il cazzo durissimo Cosa? Scappa, piccolo, mi lo scappa Dammi, perché hai rotto il filo spilato? Andrea, questo è per te Per chi? Cos'è? Ma anche il cazzo è Ah, è come l'ho sparato Ma che cazzo di te? Io l'ho sparato L'ho sparato L'ho sparato, ragazzi L'ho sparato Ma io l'ho sparato e non è moruto Eh Io, io l'ho morito Ancora? Sì, è la quarta volta che mi dici Bob Vai, vai, blow, blow Spara Spara Ma por... Dove è passato il filo a Bob Bob? Ma Cristo, è immortale Ma non è in bagno, è qua Poccheria Gamery, mi devi salvare Però, oddio, porco È dietro lo scudo Ma Gamery, ma sei un ricchiore Ah, che sono entrati in Bob, eh? Ma lo so che ho visto No, che cazzo ho detto Sono entrati in Bob, Kiko Come sono entrati in Bob? A destra ciò, sono entrati in Bob Ah, ci va a Fiori che è forte No, io muoio Zitto Hai visto? Sì, è sciato, è sciato Ah, l'altro è uscito Va bene, ma è uscito bene, è uscito bene Kiko, non c'è più Ovviamente, c'è più Un attimo, santo Dio No, ti senti che vengono C'era il Thermite, lascialo coprire 20 secondi Oh, Fiori, Fiori, perché? Hai cambiato 15 secondi Kiko, vaffanculo, ti hai dato a letto in mezzo È importante 10 10 secondi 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 Avevo la pistola in mano Oh Da una botola Porco 2, Lodo, il porco 2, guarda ma L'hai visto? Kiko fallo Il picco Bastardo Il picco Questa porta qui C'è uno scudo È blu Guarda Io da lì blu Non mi fermo No, c'è Ah, ci sei detto Ma spesso fosse uno scudo Smetti di sparare, Lodo Mi metti ansia Anzia Mi metti ansia Qua, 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 qua C'è una porta Sì Non prende il tasto dopo Anche se non coglie Guarda lì, guarda lì Insincro Boom, boom, boom Sì che in teoria puoi lanciare È qui dietro Regà, ho qui da dietro Abbiamo sia la caveira Ok, pet anche Prendo Aiuto Smoke e caveira Dietro, dietro Ho fatto smoke C'è caveira Addition C'è caveira Aiuto, raga Raga, io sto prendendo Tutti i legion possibili Valchini, dietro a bomba Dietro a letto C'è in quel posto lì Occhio Planto Datemi un minimo Sono morto Vai Lodo, Lodo parla Bagno, bagno Cristo, ma nessuno parla Ambro, puoi ripingarmi dove hai detto Sono tutti qui Qui, in questa zona No, lascia, lascia Merda Potevo interrogare Io credo alla figa Per portare il soprano Introducimi alla tua religione Ti prego Lodo non mi risponde Ma senti Poi entra una garage E io Mamma mia Gli ho fatto un jump shot Che caga Ragazzi, ma dove sono rimesso oggi, scusa Che jump shot gli ho fatto Sì, che cosa Ma non è una salsiccia Ma Fiori Sì, peccato Che cazzo ha fatto di gomma Cosa sta sentendo Ma a me piace Ma ti ha riso in faccia Ancora Ma no Oh Lodo, ti stai fappando Oh, farmi, farmi, farmi Tutte le spu Guardate quanto mi dati sono Eh, guarda qua Guarda qua Guarda qua Guarda qua Mi sono scivolato Dai, guarda il mio Guarda il mio Guarda qua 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 Io intanto ho fatto una kill Molto sporco Io ho visto Mi ho detto Mi chiamai l'ammazzata Dio sporco Stiamo dentro GAMBERO SPACCAMI GLI EDS Spacca l'AIDS Chi ha sparato Chi è morto Da alibi Io Io sono morto Io sono morto No, sono morto Ok, è sceso No, che io Ho capito che è sceso No, ma non se ne accorgi Lui guarda Il mio caldo Sta uscendo Guarda Eccolo fuori Ma che si può Trimare Killalo Ma questa è la No, Fury Fury No, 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 va che mi viene il batticuore Lanza una granata in quella finestra E suicidati Mi viene il batticazzo Dai Cacciò il granedo In quella chiusa la lanza in quella chiusa la lanza Suicida quasi C'è E tutti sento uno così C'erano gli EDS Avete tolti Avete sentito che bello urletto Si che te l'ho tolto la DS Cazzo Si, l'ho sentito Continuate a spottare Bustati, bustati, bustati Non ne ho più Non ce ne ho più Vai vai Ma bustati, bustati Non ce ne ho più Bustati Bustati Vai Vai di Slash Hai la recluta Hai la recluta, Fiori Ma stai calmo Cristo non sapevo cosa prendere Ho pensato E ne prendi la recluta La recluta è meglio Si ma non tiratemi la roba dentro di io C'è chi Allora Pezzo di idee La serie di informazione, Tony Tassi al termite Mi prendo maverick Tassi al termite Prendi la defuse Ok Scassarmi le palle Fuse, c'è il pisello lungo No, pigliatini Slash Che gli lanci la granata dal buco La porta, per cortesia Chiudila Ma sei deficiente Eh, lo so che sbraito Chiudi Si Ciao, caro Sbraitare Ciao, caro Ciao, caro Ciao, caro Ma sei te, Brucker Hai gridato così È doloroso Quando l'ho fatto a Mass È doloroso Gliandro, vieni con me sopra A bucare Eh? Niente, va bene Ho capito Sei frocio Non mi interessa Sperare Bravo Vedo che ho capito Vieni te Lodal Chi è che c'è il buck? Non c'è il buck Perfetto Ma tu vai Ma tu ti sei fatto un placementare Mi sono fatto un plasma Avete mai sentito Avete mai sentito I gabbiani? Sì E non fanno così Non fanno così Fanno così È un gabbiano sottoacido Così farmi i gabbiani I gabbiani I gabbani I gabbani Francesco Gabbani Vamo a salta Ma in realtà questi sono dei gabbiani Dopo che hanno venguto del petrolio Fiori, farò sponchino che vabbè ucciso prima l'altro Corri, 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 corri No, basta Bastarda Mamma che swag Non ho la cosa Dai, dai, dai Se mi uccidevo Spacchi, dio porco Oii Prima di morire Dai che devo andare a plantare Oh, c'è ca-hit qui Ti uccido Ah Ah Uuuuh I TURTS Maaaah Tu dove? Perché non mi ha pezzato la carica? Dalle scale sotto Ma perché non hai rotto più lì? C'era un coglione No, bloo Ma la finestra ve l'ha tirato, dio bastardo Cosa vuoi che ti dica? Top, top, top Uff, uff Ma non l'hai mai preso No, c'era uno sopra E gambero vai avanti Vai Ma planta, ma porco dio Planta dietro la casa Fuori il testo Un saian è uscito Regà! Oh porco Dio! Regà! Cos'era? Dio fa... Dio fa sonetto! 89! Stai inventando bestemmi! Ludo, me posso perdonare! Gambero muore, gambero muore, copritelo, era in cucina! Che cazzo fa? Chi è? Chi è quel mona che a te? Non ci posso credere! Ok, sta slipperando slipperoso! Diciamo se disinnesca! Stai coperto, Ludo! Non lo so dov'è! Ti dico se disinnesca! Disinnesca! No, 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 no! Ha rotto il drone! Vai, vai, vai! Stai disinnescando! Vai, corri, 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 corri! Prefire! Mamma mia! Mamma mia! Dottor! Cos'era quella roba lì? Ma lui c'ha live! Ma chi è che si è soffiato il naso mentre sparava? Lui ha live! Lui ha messo il naso! Ha messo la morte per smirare! Ah, non era il naso! Stavi sparando a quel possibile! Ma che cazzo è? Stavo sparando a colpo singolo! Ti giuro che non stavo sparando a colpo singolo! Ce l'avevi a colpo singolo! Ragazzi! Ti tocchi veloce da questo! Avevi il colpo singolo! Non farmi male! No, no! Don't shoot! Oh, stai male! Ti culo io! Grazie, grazie, grazie! Prego, prego, prego! Da dove? Da dove? Io non ho più siringhe questa cosa! Aspetta, aspetta, aspetta! E' triggerante! Ma che cazzo stai facendo, Tom? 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 Era a destra, Tom? Aveva male, aveva male al pancino! E' una sprata una sull'ombelico! Abbiamo l'inturante, due, quattro, schifo! E siamo pronti! Cosa? E' Andrea che ha chiesto se ti sei fatto due siringhe! Ti hanno sentito! E' ha detto No, mamma ha chiesto se ti sei fatto due siringhe! Ma prendi Thatcher! Cuglione! No, no! Vaffanculo! Aspetta! Ok! Recuta! Quello non è Thatcher! Andrea! Non è Thatcher quello! Andrea! Andrea! Quello non è Thatcher! La mamma ha detto di farmi due siringhe! Ma non è Thatcher! E non è neanche Finca che ti fai le siringhe! No, no, no! Ragazzi, perdiamo, vi giuro che ti si installoremmo! No, anch'io prendo il disco e lo spezzo in due e ho il gioco in digitale, pensa a te! No, adesso, adesso, adesso... Vai la GameStop e li fai... Scusi, mi può dare un disco di... Scusi, buon signore! Mi può dare una scivolizia! Io faccio 2 kill! No! Cazzo! No, Thomas! Abbiamo già fatto abbastanza! Abbiamo lasciato più neuroni... Stai dicendo, non voglio invencere! Io voglio invenere! Tu voglio invenere! Io l'avrei ucciso se Gambero l'avessi tirato quella merda di liga, porco! Ma io l'ho cercato perché è per salvarlo! Gambero... Ma l'affanculo! Ma tu accerchi il tuo L.A! Sempre! Sei come Andrea! No, io cerco solo Ricco e Gaudi! SINISTRA! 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 SI NISTRA! SINISTRA! Vi leghiamo un fiocchetto la prossima volta! Oh mio Dio! Ma vi rendete conto Di quello che sta succedendo Contro due persone Sì ma blomi team kill No adesso seriamente facciamo in serie Ma io ero serio E blu che mi ha team Siamo a round Non ne posso più raga Devo andare a farla pipì Da un'ora ormai Sì siamo due contro cinque Sta diventando una guerra di inocoramento No è due contro uno Perché uno sta facendo un cazzo Sì Cosa è di blu È una questione seria Spegna la luce Io Cristo Io vi giuro che spezzo a metà il disco Ok Sì è totalmente veloce il numero Che non se lo ricorderà mai Spegna la luce Gamber occhio che ti possono Worldback Ma Thomas Oh porco dio No è furia Mi piace Mi piace come parti subito in quarta Ma Thomas Perché è sempre colpa mia Cristo porca dio Cos'è sto casino Cristo santo Sofferta Sofferta Ho sudato più io che le mie palle Non ne posso più Ho un certo punto Ho intratto la mamma in camera Che ha detto No non ho intratto un cazzo Ah No Caffè C'è Teo Potonna che casino Gamber ha proprio quittato Non ha neanche salutato Cos'è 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 Jos' Cos'è Cos'è iminut